esempio, io trovo veramente drammatico, emozionante quello sui morti di Reggio Emilia, questa contestualità di queste bare reali, di questi pianti veri, insieme al nostro pianto di quei tempi, e mi sembra molto forte. Dice molti aspetti anche di critica sociale, la cantata della donna nubile, il valzer della crudelità, tutto quello che atteneva la società di massa, i consumi di massa e quindi le fantasie di massa. Ci sono molte canzoni di questo tipo. E poi ci sono canzoni affettuose, affettive, d'amore. E poi ci sono tutta una serie di canzoni critiche su fatti specifici, no? Così, su una posizione che ha preso un vescovo, su una posizione di pubblici concubini a Prato. C'è un'infinità di sempre canti che nascevano continuamente dalla realtà. Prendevamo i giornali e dai giornali, ora uno, ora l'altro, scrivevamo una canzone che riflettesse, traducesse in modo ironico, in modo allegro, in tanti modi diversi. Ecco. Però ci siamo molto appassionati, ci siamo divertiti, come diceva Chiara, perché strada facendo li abbiamo un po' scoperte queste persone e poi ci ha cominciato a interessare anche il fatto che potevamo contattarli, loro sono stati molto disponibili e anche Margot, siamo andati a domicilio, a parte lui che l'abbiamo beccato a Reggio Emilia, infatti purtroppo l'audio non è molto buono perché c'era tutta questa gente, però insomma è stato un lavoro che ci ha molto coinvolto anche emotivamente, alla fine ci siamo molto divertiti. E insomma noi siamo molto contenti di questo risultato e siamo contenti che piaccia a chi è stato il protagonista, insomma, di questa storia. Fate l'imperio se hai l'umore serio, io senza pace perché ho l'umor loquace. Tu grande bello che hai l'umor d'uccello, io brutto e inerme che ho l'umor di verme. Tu sei geniale se hai l'umor marziale, io son noioso se ho l'umor estroso. Tu sei d'acciaio perché hai l'umore gaio, io son di vetro perché ho l'umore tetro. Tu santamente in ciel vivrai gaudente, io per l'eterno me ne starò all'inferno. Mentre corre cielo e terra, e nell'alba il vecchio treno, mi sparisce la tua mano, ed un figlio, un quinto piano, ogni alba un vecchio treno, nella sera un vecchio treno, mi riporta la tua mano, ed un figlio, un quinto piano, ogni sera un vecchio treno. Ognuno è muratore, ogni operaio e ogni pastore di quel fazzoletto si era fatta una bandiera. Era una bandiera fatta di stracci, come si conviene ai poveracci che hanno deciso per protesta con la propria testa. Che hanno deciso che in fondo su tutti i paralleli e i meridiani la povera gente di tutto sto mondo è fatta di paesani, di paesani.